Nell'autunno 1943 Verona, oltre ad essere praticamente la capitale della Repubblica Sociale Italiana, era anche la sede in Italia dell'Ufficio Centrale per la Sicurezza del Reich, l'apparato investigativo e repressivo delle SS. Una città di caserme e prigioni con una fortissima presenza militare. Qui dove ci troviamo oggi c'era il carcere degli Scalzi, un carcere giudiziario di massima sicurezza. Qui era detenuto il sindacalista comunista Giovanni Roveda, a quell'epoca un mito vivente dell'antifascismo militante. Il 17 luglio 1944 un gruppo di 5 gappisti veronesi, Zampieri, Bernardinelli, Fava, Preto e Ugolini, comandati da Aldo Petacchi, inviato dal Partito Comunista di Milano, assaltava il carcere e libera Roveda. Durante lo scontro a fuoco rimane ferito mortalmente Preto, rimane ferito gravemente anche Fava, che verrà arrestato e in seguito fucilato. L'assalto al carcere degli Scalzi e la liberazione di Roveda fu un'azione partigiana di rilevanza nazionale e fu determinante per il conferimento della medaglia d'oro della Resistenza alla città di Verona. Come rete degli studenti medi di Verona crediamo nell'importanza di celebrare il 25 aprile, ricordando il coraggio e l'impegno di tutti coloro che hanno garantito la libertà, un valore che al giorno d'oggi viene messo a rischio dal nascere e crescere di forze anticostituzionali e che quindi deve sempre essere difeso. È essenziale in quanto sindacato studentesco batterci affinché questi valori non vengano dimenticati, soprattutto all'interno delle scuole, mantenendo viva la memoria di tutti coloro che ci hanno liberato dai fascisti e dai nazisti, garantendo così una società più libera e giusta. Ecco Alessandro, qui siamo nel cortile antico della tua università, l'Università di Padova, che il prossimo anno festeggia gli 800 anni dalla sua fondazione, la seconda in Italia per anzianità dopo quella di Bologna. Ecco, ed è, sappiamo, è l'unica università che ha avuto la medaglia d'oro al valor militare. Assieme a lei sono Praga e Oslo. E perché l'ha avuta? Per la sua attiva partecipazione alla resistenza. Il motto dell'università è Universa, Universis Patavina Liberta, cioè la libertà che assicura la cultura. Nel 1948 insorsero gli studenti, nel 1943 professori e ragazzi lavorarono per la resistenza. Qui nacque il CLN Veneto, i 2 professori e altri, Egidio Meneghetti, un grande farmacologo, e Concetto Marchesi, un grande latinista, che dopo la caduta del fascismo fu nominato rettore. Fece un bellissimo discorso di inaugurazione dell'anno accademico, impedito, a tentativo di impedirglielo dai fascisti, ma non riuscì, e poi dopo 20 giorni dovette andare via perché minacciato di arresto, ma lanciò un bellissimo appello agli studenti invitandoli alla lotta e alla resistenza. Ecco, questo è il motivo per cui l'università è medaglia d'oro al valor militare. Da tempo le destre cercano di ostracizzare il 25 aprile e snaturarne il significato. Questo non solo dimostra un fallimento del processo di riconciliazione del dopoguerra, ma evidenzia anche una mancanza di acume. Nessuno chiede di comprendere, bensì di conoscere, affinché azioni che hanno negato la libertà degli individui e la giustizia sociale non si ripetano mai più, e questo è possibile solo attraverso la memoria. La nostra generazione deve assumersi la responsabilità di mantenere vivo il ricordo della Resistenza, soprattutto nelle scuole e nelle università, luoghi in cui si presuppone che la cultura e la formazione aprano il cuore e gli occhi di tutte e tutti. Ecco, come rete degli studenti medi e Unione degli Universitari di Padova ci impegniamo da tempo affinché il ricordo della Resistenza rimanga vivo e affinché si ricordi il ruolo che il nostro Ateneo ebbe, unico tra gli italiani, riconosciuto anche dalla medaglia d'oro al valor militare. Veneziani, l'ultimo quarto d'ora per Hitler e i traditori fascisti sta per scoccare. Lottate con noi per la causa della liberazione nazionale e per lo schiacciamento definitivo del nazifascismo. La liberazione è vicina. Stringetevi intorno al Comitato di Liberazione Nazionale e alle bandiere degli eroici partigiani che combattono per la libertà d'Italia dal giogo nazifascista. Noi lottiamo per poter garantire, attraverso la democrazia progressiva e l'unità di tutti i partiti antifascisti, l'avvenire e la ricostruzione della nostra patria. A morte il fascismo! Libertà ai popoli! Viva il fronte della gioventù! Questa straordinaria azione aveva un carattere simbolico. Doveva svegliare la gente, sollevare il morale della popolazione e quello delle forze partigiane locali, duramente colpite nell'inverno del 44-45, incitarle alla prossima insurrezione per la liberazione di Venezia.
I fascisti e i nazisti che erano in sala, sbigottiti e sorpresi, non osarono reagire e questa straordinaria azione fu coronata da successo e anche oggi è ricordata come la beffa del Teatro Goldoni. Ecco, ora io vorrei chiedere a Irene, a una giovane cittadina, a una studentessa, cosa significa per lei essere qui al Goldoni, in un luogo simbolo dell'antifascismo veneziano. Grazie Maria Cristina, grazie di averci raccontato la storia di questo luogo, una storia importante, come è importante la storia di ogni luogo che ha vissuto la resistenza partigiana. Essere antifascisti per noi giovani oggi non è importante, è fondamentale. È fondamentale ricordarsi di ascoltare le voci che ricordano la resistenza partigiana, di visitare i luoghi che l'hanno vissuta, perché farlo è un dovere a cui nessuno di noi può sottrarsi. Ma è un dovere anche avere il coraggio di non ascoltare basta le storie che ci vengono raccontate, ma di farle nostre, per far sì che possano essere tramandate, perché queste non muoiano. È un dovere a cui nessuno di noi deve dimenticare di essere coinvolto. Tutti dobbiamo assolvere a questo dovere per sentirci pienamente cittadini ed esseri umani. Siamo a Villa Marzana, in provincia di Rovigo, e questa è la casetta del barbiere che adesso è diventata un museo. Il 15 ottobre del 1944 in questo luogo sono state uccise 41 persone. È l'eccidio più importante che è successo in provincia di Rovigo. È importante non solo per il numero delle persone, ma è anche un eccidio differente rispetto a quelli che sono successi in tante parti d'Italia, perché questo eccidio è completamente a mano fascista. Qui i nazisti non c'entrano. E a seguito di un rastrellamento avvenuto dopo l'uccisione di 4 fascisti, hanno rinchiuso, quindi hanno fatto un rastrellamento in queste campagne intorno a Villa Marzana, quindi nei comuni di Castelguglielmo, di San Bellino, e hanno rastrellato 42 persone e i nomi li vedi tutti scritti qua. Se poi tu guardi l'età di queste persone vedrai che molti sono giovani. Il rastrellamento è stato fatto sì rispetto a persone che facevano parte di una brigata partigiana che operava in quest'area, ma anche di civili, e i civili sono i ragazzi dei 16-17 anni e sono stati rinchiusi qua dentro in questo che era la casetta e il negozio del barbiere, e poi fucilati a 6 alla volta in questo muro. Dove vedi questa scritta qua, campeggiava un'altra scritta quel giorno che era scritto primo esempio, perché questo era un eccidio che doveva essere di esempio per tutti. Esempio, tant'è che hanno chiamato un fotografo per fotografare l'evento e anche obbligavano le persone che uscivano da messa a vedere questo. Quindi sono stati ammassati 41, il 42esimo per sua volontà è stato ammassato sopra la tomba della sorella. La maggior parte delle vittime di questo eccidio aveva tra i 15 e i 18 anni, nostri coetanei, e anche le persone più avanti d'età ne avevano comunque una trentina. Questo dimostra come anche tutte le violenze dell'epoca fascista ci riguardino e quanto sia importante per noi studenti e studentesse fare memoria. Per questo è importante ricordare questi eventi e soprattutto fare cultura, fare memoria anche all'interno delle istituzioni, delle scuole e delle università. Ora è sempre resistenza. Verso la fine del 1944 operava a Vicenza il famoso battaglione Guastatori, una formazione partigiana guidata dal comandante Nino Bressan, che facevano dei sabotaggi alle linee di comunicazioni tedesche, linee telefoniche, linee telegrafiche, tratte ferroviarie, ponti. E lo facevano simultaneamente in più punti per evitare rappresaglie e per massimizzare l'impatto contro il dispositivo bellico germanico. Nella notte tra l'8 e il 9 novembre del 1944 una squadra di guastatori guidata da Plinio Quirici fece saltare con il plastico proprio il ponte ferroviario su cui correva la ferrovia proprio qui dietro. I tedeschi avevano promesso che non avrebbero fatto rappresaglie di cittadini vicentini a Monsignor Carlo Zinato, che era vescovo di Vicenza.
Però la rappresaglia fu fatta. Il comandante della piazza di Vicenza, il comandante tedesco, von Zanter, fece prelevare 10 giovani dalle carceri di Padova, quindi non erano vicentini, erano patrioti, erano sbandati, disertori, patrioti che avevano collaborato con le formazioni partigiane del Basso Vicentino, li fece portare qui e li fece uccidere a colpi di mitra. Una collaborazione importante in questo eccidio fu data dal tenente dell'SS Fritz Henke. Fu un atto estremamente malvagio che testimonia la disumanità dei tedeschi e del nazifascismo. I 10 martiri, 10 giovani, stettero per oltre 2 giorni sotto la pioggia battente. L'episodio avvenne l'11 novembre del 1944. Il patriota Eugenio Magri, che è qui accanto a me, ci ricorda di quella vicenda in maniera molto nitida, una testimonianza della malvagità del nazifascismo. La memoria storica è sia un dovere civico ma anche una grande risorsa per poter interpretare il presente in modo vigile e critico, soprattutto se parliamo di un fenomeno come la Resistenza. Senza conoscere con obiettività il passato e la storia politica del nostro paese, uno studente non può sentirsi accolto, inserito nella società, legato dalle stesse radici che troviamo nella Costituzione. Perciò, da studente, ritengo che l'educazione e la cittadinanza nelle scuole dovrebbe passare anche per la memoria storica di chi ha lottato per uno Stato libero e democratico e per permettere a noi contemporanei di possedere libertà e diritti civici e politici. Siamo di fronte alla lapide che ricorda 3 giovani partigiani trevigiani appartenenti a diverse brigate, massacrati dai fascisti delle Brigate Nere il 18 aprile. Erano 3 giovani operai, uno di loro sicuramente delle Ferrovie dello Stato, al cui interno, qui a Treviso, si era costituita una cellula di resistenza antifascista molto forte che aveva operato soprattutto attraverso sabotaggi e aiutando la fuga di prigionieri dai treni. La loro storia è comune a quella di molte vittime della brigata Cavallin, la brigata nera Cavallin, arrestati, portati al Pio X, che era la sede della brigata, torturati, poi portati sulle rive del Sile, uccisi con un colpo alla nuca e buttati nelle acque del Sile, che però li restituirono, come la lapide dice, quasi una sorta di abbraccio della città a questi 3 martiri. Grazie Antonella per le tue parole. Ci tengo anche a ricordare quanto il ruolo dei nostri studenti sia fondamentale oggi come allora nella costruzione di una società che sia libera da discriminazioni e violenza. E siamo convinti che questo lo possiamo fare solo a fianco delle nostre scuole, con l'educazione civica, una materia ancora trascurata ma che può dare molto nel momento in cui potremo studiare una storia libera da manipolazioni e completa, una storia che ci aiuti a creare un nostro pensiero politico e un dibattito tra generazioni sempre più necessario. Voglio ricordare che l'antifascismo non è un pensiero antiquato, ma bensì è una continua lotta che aspira a creare questa società fondamentale e necessaria per il nostro futuro. Ciao Francesca, sono contenta che tu sia qui perché questo monumento è stato progettato da una tua ex compagna di istituto. Come sezione AMPI abbiamo voluto erigerlo qui a Vittorio Veneto perché rappresenta, simboleggia il sacrificio dei primi 3 civili. Sono stati uccisi nell'aprile del 1944. Non hanno commesso nessun reato, hanno solo, attraverso le loro azioni quotidiane, manifestato sempre contrarietà al regime fascista. Per questo il segretario del fascio di allora, Giusto Chersi, li ha inseriti in una lista nera e alla prima occasione di rappresaglia li ha fatti prelevare alla mattina presto dalle loro abitazioni e sull'argine del fiume Meschio a Cordignano sono stati fucilati. In quel luogo c'è un monumento che li ricorda,
ma abbiamo ritenuto opportuno che anche Vittorio riconoscesse il loro sacrificio, il loro esempio di rettitudine, di onestà e di intolleranza verso la tirannia. Grazie Chiara. Per noi studenti è ancora molto importante ricordare e festeggiare il 25 aprile perché crediamo che la resistenza sia simbolo di una libertà che molto spesso diamo per scontato, libertà di dire la nostra opinione, di vivere in una società aperta e democratica. Sono cose che spesso ci sembrano ovvie, ma che sono frutto e dono di una generazione che ha avuto il coraggio di sacrificare la propria libertà per donarla a noi. Per questo siamo convinti che il 25 aprile, ma in realtà tutti i giorni, sia nostro compito ricordare questi valori che ci sono stati trasmessi e continuare a lottare per una società sempre più aperta e libera. Il 17 marzo 1945 in questa piazza vennero impiccati 4 partigiani in orrenda prosecuzione della strage che era già avvenuta il sabato prima al Bosco delle Castagne. I tedeschi qui portarono, mentre era in pieno corso il mercato del sabato, frequentatissimo dalla popolazione bellunese, i 4 partigiani per impiccarli ai 4 pennoni che sono al centro della piazza, costringendo tutta la popolazione presente ad assistere all'esecuzione. Fu un atto drammatico che impose poi alla città e alla popolazione di intitolare la piazza principale di questa città, appunto, che da allora si chiama Piazza dei Martiri, ai 4 partigiani caduti. L'episodio si concluse con l'arrivo del vescovo di allora, Monsignor Bourtignon, che decise, in sfregio ai tedeschi, di imporre agli impiccati l'estrema unzione. Alla fine i partigiani uccisi rimasero esposti fino al lunedì successivo e solo lo sdegno dei cittadini impose ai tedeschi la loro tumulazione. Durante un periodo difficile e caotico come quello che stiamo vivendo, non dobbiamo dimenticare i valori della memoria e degli insegnamenti del nostro passato. I diritti, i doveri e le libertà di cui godiamo ora sono il risultato delle lotte di coloro che non ne avevano. È nostro dovere non rendere vani i loro sacrifici, di portare avanti le loro lotte affinché i drammi e i soprusi del passato non si ripetano. Ci ritroviamo privi di speranza ed è in momenti simili che l'unione, più di ogni altra cosa, gioverà al singolo quanto all'intera comunità, garantendoci un futuro più giusto per tutte e tutti, il futuro che vogliamo.